Mesdames, Messieurs, bonsoir. Alors on le croyait mort, mais non, il bouge encore. Le premier générique de la première édition au Corsicaser. Nous sommes des gens infréquentables. Ma che hanno fatto qualcosa di vero. Ça y est, nous y sommes. Saluto a tutti, ringraziabilissimo di noi, siamo assai felici di ritrovarvi per da noi. Saluto a voi, Sebastian. Saluto baby, siamo un programma di Locciada di un mese. Al programma stasera parleremo di mafia e di minacce di derive mafiose, come parare e come lottare di un tema dell'ultimo libro firmato Leo Battesti, uno dei capi mafia di un collettivo a Mafiano a Vidaie. Vedremo che il soggetto sia convidato all'Assemblea di Corsica dopo un articolo di un Canard Enchaîné che rimprovera una lea tra la squadra di un Petit Bar e il presidente dell'esecutivo Gilles Simeoni, che ha avuto un sostegno tremendo dell'Assemblea di Corsica e anche al di là. E poi parleremo cultura dopo un concerto omaggio a Pedro Guelfucci morto 3 anni fa con i canti di uso violo Pedro Santo accompagnato dalla voce di Fabrice Andreani e dall'orchestra sinfonico di Evoge. I due cantatori saranno i nostri invitati per parlare di questo progetto sinfonico Corsica e di tanta strafare e butteremo di noi nella carriera tremenda di Pedro Guelfucci in de memoria. Ecco, accogliamo il nostro primo invitato Leo Battesti. Buonasera Leo Battesti, scusate. Salute. Siete impresario, cofondatore di un collettivo cittadino a Mafiano a Vidaie, militante nazionalista da voi anche della facoltà di Nizza e anziano membro di FLNC, di MPA di noi, sino al 1992. Oggi avete 70 anni, siete l'autore di un libro nuovo, non sto percorso, ma soprattutto non il pericolo di mafia in Corsica, di questo si chiama Mafiano, posant cette question, comment gagner le combat contre l'emprise mafieuse, c'est aux éditions Artaud. Alors, prima domanda, perché mettevi in davanti questo libro proprio il combatto di quello di un collettivo? Il est sicuro, ma diremmo che aveva scritto déjà un libro che si chiama La vie par-dessus tout, ne réunir un tombeau passato di dirigenti di FLNC per spiegare chi ci voleva privilegiare questa punta guida e dunque di rimanere certe metodi nelle lotte. E questo è venuto perché ho cofondato con Vincent Carlotti questo comitato e l'abbiamo fatto 3 anni fa. A Stebica si parlava mica di mafia, si parlava di sgaiuffi, di tutto ciò che ci voleva, ma il sistema non era mica ammesso e oggi l'avanzata è qui e sono contento di contribuire anche di più, penso, a questo. Oggi in questo libro noi arriviamo a morire, forse, non di noi un ruolo anche inconsciente che non hanno giocato, diremo, i responsabili come me che hanno pendente anni e anni moltiplicati gli attentati, i racchetti politici un po' rivoluzionari e anche disgraziatamente gli assassinamenti e che ne rivengo perché penso che era un pericolo terribile, una deriva terribile e che ne paghiamo conseguenze anche oggi in corso. Ne riparleremo, ci sarà di nuovo un giro con un'epoca di contrastata appoggiato al vostro libro, nei paesi di corsi. C'è un giro che di che cerchiamo. Ci saranno gente di noi da Sogen come andremo in tutti i luoghi di Corsica per parlare di questo soggetto per noi più importante, a derive mafiose in Corsica, perché non si può mica costruire un paese se è gente che ha il potere, ha la pressione di lobbying mafiosi. Allora, sappiamo non mancate mai l'attualità, ma avevamo un riassunto di ciò che si è passato questo mese scorso con questo zapping fatto da Lionel Uggiani e Rosanne Cesari. Éleveurs pour la très grande majorité de Propria Nautique à Vaud de la Plaine de la Gravonne, ils étaient avec leur soutien 150 à 200 ce matin. Débat animé hier soir à Mantes où se tenait une réunion sur la réalisation du centre de tri et de valorisation des déchets. Ils veulent faire entendre ici les mêmes revendications qu'en Occitanie ou en Bretagne. Coût des intrants, trésorerie à sec, normes et contrôle inégalitaire, alourdis de problèmes locaux. Nous disons qu'il y a un énorme risque que la privatisation du marché des déchets, c'est un risque énorme, démesuré, inconsidéré pour la société de voir le système mafieux s'en emparer. C'est la première fois depuis leur rapprochement en 2021 que les FLNC, Union des combattants, et du 22 octobre,
tiennent une conférence en armes en présence de la presse. C'est donc un nouveau mouvement indépendantiste qui vient d'être créé ce dimanche à Corte. Nazione, c'est son nom, rassemblera notamment des militants du parti Corsica Libera et du collectif Atiama Patriota. L'autonomie évoquée ne sera absolument pas en mesure de préserver le peuple corse dans sa survie. Il voto nazionale è stato assai indebolito, dunque ci pare di primura di rimetterlo in tutti i sensi, in tutti i termini, non au dibattito e non au terrain. La rumeur enflait, Beauvau l'a confirmé hier soir. La visite de Gérald Darmanin est reportée de plusieurs semaines. Des militants de Corim Fronte sont entrés dans la maison du garde des Sceaux à Cinturi où ils ont accroché des banderoles. Le stade de Paeseno, noir de monde. Ils sont environ 600 à avoir répondu à l'appel lancé anonymement sur les réseaux sociaux. Régis Brouard et Frédéric Ney débarqués ce lundi du Sporting Club de Bastia. La défaite du SCB à Valenciennes, lanterne rouge de Ligue 2 samedi dernier, aura été celle de trop. Ces milices n'ont pas vocation à faire la police, elles n'ont pas vocation à faire le juge, elles n'ont pas vocation à faire le bourreau et encore moins les pompes funèbres. Vous voyez jusqu'où je vais. Donc je vais être très clair là-dessus. Nous aspirons démocratiquement à changer les choses. Au-delà des 2 défaites consécutives, c'est bien l'état d'esprit de l'équipe qui posait question. Voici donc le visage de Marco Raduan. Parrain d'un groupe mafieux italien, il était jusqu'à son arrestation sur l'île l'un des hommes les plus recherchés de l'Union européenne. C'est terminé, 22h42 hier soir, le SCB s'impose. Marco Raduan, 40 ans, a été condamné en Italie à 24 ans d'emprisonnement pour appartenance à un groupe mafieux, la Società Foggiani, un groupe établi dans les Pouilles. Il est un peu plus de 23h30, le quart de l'ACA quitte l'enceinte d'Armand Cesari comme il est arrivé. Alors, actualité assez joyeuse, on l'a vu. Comme d'habitude. Est-ce que ça vous inquiète, cette reprise des attentats, ce cycle qui repart, action, répression? D'une manière générale, la situation politique corse m'inquiète, parce qu'on sent que la société est marquée par un certain fatalisme, une certaine résignation, et par aussi, je dirais, une angoisse. Je fais partie de ceux qui sont angoissés, je le dis tout de suite, je suis très inquiet. Mais je pense, et ce que j'essaye de dire aux Corses, c'est qu'on ne peut pas se contenter de se lamenter d'une situation. On ne peut pas penser que la solution elle a été individuelle en se réfugiant dans un monde à part, dans un univers à part, on va se protéger dans son cocon. On est tous concernés par ce qui se passe, il faut s'investir, il faut devenir des citoyens. La Corse, pendant des décennies, presque toujours, je dirais, toujours été un pays... Il faut le dire, je me mets dans le lot, d'assister de gens qui ne croient pas en la politique et qui vivotent, et puis il y a des gens qui font ça, c'est des professionnels ou des gens qui en profitent, etc. Et on tombe dans des mécanismes de refus de la démocratie, finalement, et il n'y a pas de légitimité. On ne peut pas s'en sortir comme ça. Et ce qui est regrettable, c'est qu'à un moment donné, il y avait un système claniste traditionnel, et là, nous représentons, nous, une alternative crédible, en disant, voilà, eux, ils vont venir, tout va changer. On s'est rendu compte que c'est pas si simple que ça. Parce qu'il ne suffit pas de proclamer des choses, il faut changer la politique au sens noble du terme. Dans la violence, quand vous vede che questo processus è nato dopo la Zufi, nato dopo la morte di Ivan Colonna, pensate comunque che questa violenza c'è stata un'utilità? Io credo che, io questo caso, c'è stata una violenza di sti giorni. Io a prima manifestazione ci sono andato. Perché una conosceva Ivan Colonna, sono tradotto di maniera nello Stato d'Ombo, ma manco bisogna a dire tutto troppo. Ma ciò che mi ha mai piaciuto nella situazione è di esploitazione dell'affetto, dell'emozione. Perché si vede, c'è stata una cosa che barriera la rivoluzione e dopo, il silenzio. Non è mica così che possiamo scambiare questo paese. Questo paese dovrà scambiarlo cercando a campare di un'altra maniera, a andare a agire, non a vita o con credo. Ma qui non ci siamo in dogo, non ci siamo mica nella lingua corsa, non ci siamo mica nel romanzo. In tutti i domeni che siamo concernati, perché c'è veramente l'uomo e le donne di questo paese che possono scambiare l'affare, siamo déresponsabilizzati. Dunque c'è una scambia di mentalità, di una rivoluzione culturale che ci fa ancora. Allora, l'autonomia ci grida, il ministro dell'interno non ha mica detto che c'è l'affare dell'occupazione da casa del ministro della giustizia, ci sono l'attentato, poi si dia appena una scusa per non avanzare mica di noi, è ciò che pensano i movimenti nazionalisti. Poi temete
o peso della mafia se noi siamo in autonomia, ma chi sperate dell'autonomia? No, ma di sicuro che la mafia ha interesse che lui sia di più in più potere. Vedete, ciò che si è passato in un mondo usano non è che in Corsica. E mafia non è mica una grande struttura come i film d'Hollywood, no, non è mica vero. Sono strutture locali, regionali, culturali, in Italia come in Corsica, come in Francia. E a stonire le sono intelligenti, sanno come il peso in dove metterlo, la pressione in dove metterla, mettono un elo locale, regionale. Donc, di vero che oggi, in tempi anditi in noi erano un altro, erano anche in America, erano soprattutto nelle regioni francesi, non erano mica un bel per l'altro, ma noi dicevamo c'era meno pericolo. Oggi sono qui, vivere au pays e braquer au pays, oggi esploiter e dealer au pays. Sono qui e cercano di avere un più mesi e sono qui. E oggi la mafia diventa un'altra mafia, non è più una mafia all'uso totorina, diremmo a tombare. No, oggi è una mafia intelligente, una mafia 2.0, che calcola di adulto, che ha i consiglieri finanziari, che ha intrapresa come per essere in ognuno dell'economia, e sono proprio intelligenti, sono proprio voi. E sanno come va, sanno come va. Du coup, vous qui êtes nationaliste depuis toujours, l'autonomie, vous y étiez favorable. Aujourd'hui, vous craignez que ça donne plus de pouvoir et donc les élus soient plus exposés. Moi, je suis favorable à l'autonomie. Je pense que ne pas aller vers l'autonomie, c'est un non-sens. C'est ne croire pas en nous, ne pas croire en nous. Il faut aller vers l'autonomie. Mais parallèlement, il faut accompagner cela de résolutions politiques et d'une culture politique différente. C'est ce que nous disons au sein de l'Assemblée, avec les membres de l'Assemblée, dans le cadre des commissions anti-mafia. Nous ne pouvons pas continuer à fonctionner de cette manière. Parce que là, on fait une embellie. Si ça va être l'essentiel des débats politiques, de se disputer sur le sexe des anges, sur des guerres incessantes Corse-France, dont on ne sort pas, où chacun est figé dans ses positions, où on joue une fois de plus sur l'affect. Allez, et ça repart, répression, solidarité, répression, solidarité. Je tire la sonnette de l'alarme. Il n'y a pas de perspective. Il faut faire du concret aujourd'hui. Nous avons tous les moyens. La Corse doit être un des pays au monde où il y a le plus fort potentiel non exploité. Et ceux qui en subissent les conséquences, c'est les plus faibles, c'est les plus pauvres. Ce pays, il y a de plus en plus une minorité de gens riches. Je ne dis pas qu'ils sont tous mafieux, mais il y en a certains qui le sont, qui deviennent de plus en plus riches. Et vous avez une masse de gens qui ont de plus en plus de difficultés. Ce n'est pas normal, vu les richesses que nous avons. Est-ce qu'on se rend compte comment on se situe? L'eau qu'on a, la réalité culturelle qu'on a, tout cela, nous ne l'exploitons pas. Il faut l'exploiter. Et ça, moi, je vais me vanter. Là. Moi, je l'ai exploité dans un domaine, c'est le domaine de la jeunesse. Il n'y avait personne qui jouait aux échecs. J'ai commencé à fonder le développement des échecs sur des bases démocratiques, avec le développement pour les jeunes. On est passé de 100 licenciés à 6 à 7 000 licenciés par an en Corse. Ce n'est pas la magie. C'est des volontés, une volonté d'aller dans ce sens-là, à partir de principes de développement. On peut le faire dans tous les domaines. D'ailleurs, il y en a quelques-uns qui les font dans des domaines économiques, mais ils le font discrètement parce qu'ils ont peur que s'ils montent trop haut, certains vont les tirer par l'épaule. Voilà la réalité de la Corse. Giustamente, ma continua di parlare di questione mafiosa con a nostro da un mese con Pierrick Nannini. Salute Pierrick. Allora, Marilene con voi l'avanzata è nata da questo lavoro di lobbying di nodi collettivi all'Assemblea di Corse e anche un altro livello politico più alto. È un combatto che si è strutturato nel 2019 dopo l'assassinio di Massimo Susini, due collettivi fra Uostro e Battesti che si sono creati e fermano Berawa e due isole di Francia. Ci hanno costato una sessione legata a questa questione di mafia, di novembre 2021 all'Assemblea di Corsica. Dopo, je l'ho detto, comunque a parecchi mesi di domande pudenti e aperte di collettivi. Pare che oramai la lotta contro la mafia sia di più importanza. La GRASC, che mette a mano un taglione compri da soldo di crimine organizzato, ha visto questa attività crescere di 30% nel 2023 per rapporto al 2021. Anche a livello legislativo l'affare muove. Di dicembre una proposta di legge è stata votata per rendere obbligatorio la confiscazione di beni criminali. E poi, al di là di questo, il ministro della Giustizia ha detto pubblicamente la sua volontà di cambiare lo statuto di Bentudo.
una domanda forte di collettivi o le rende più attrattivi, abbiamo esempio nanta italiani, a tempo in Corsica a lotta continua con i mira di collettivi due settori, a speculazione immobiliare e il trattamento di rumens ne parlava di costi hanno allargato questo combatto alla soci ecologista creando Corsica pulita, presenta assai fra l'altro per palesare la creazione di un centro di trascetta di un monte, un cartolare da seguire. Alors, volete di più mezzi, una socio di malfattore mafioso, per esempio, un corte speciale, e portanto, in le vostre passate avete combattuto a tempo agir, se di noi giurisdizione speciale contro i terroristi. È vero, ma quelli che scambiano mica sono parecchie volte sappiamo bestie, gli antibestie, perché un mondo ha scambiato, non siamo più gli stessi. E quando eravamo contro agir, era per rapport all'impatto politico che l'ha avuto nel nostro affare, diremo. Oggi di un'altra affare, oggi c'è una situazione mafiosa. Sta gente qui dominata una corsa che da anni e anni non sono mai stati inquietati, veramente. Trovatemi un giudicamento di corte d'assise che ha condannato bande mafiose, mai, né in corsa né nell'altro. Non ce n'è mai stato, perché c'è pressione non i giuri del nuovo libro, ho fatto un'inchiesta. Perché mi sono insegnato in cui anziani banditi che mi hanno parlato, che maniera di evagire, in cui ente di abolizia, in cui ente di magistrati, in cui testimoni, diremmo, o ente di l'assise, e tutto. E ciò che si passava, per esempio in Bastiglia, che si passava, c'era un qualche sia, ha detto su piccolo nome, ha detto, non sono mica entrato in dettagli, andava bella gente, era di Abris de Mer, andava bella gente, non mi minacciava, mica. E dici, sai questo di un amico, ti può fare, l'acchittamenti si sono tutti fatti così, in una pressione psicologica non ti giuri. A Tiboghiani ci sono state appena le condanne di nu per assassini, per un detto. In due, quali sono le condanne? Per certi assassini, che sono stati droghi, piccoli affari, ma i grossi affari, e grossi assassini, c'è stato. Un triplo omicidio, un doppio omicidio per un detto che è stato... No, ma questo affare, non dico mica che non c'è mai stato condanne. Io dico... No, ciò che ho detto sta demassante. Ciò che ho detto non c'è mai stato banda mafiosa organizzata che lo sia a Brise de Mer in di tempo, un petit bar oggi, a banda di dirigenti che sono stati condannati in Corsica per abortare i fatti. Ci devono essere rimandati soprattutto per l'assassino di Antonio Solarcarò. Di una realtà. So dico che di una realtà, ci può essere un momento dato. Si è visto a Dijon, acquittement de la Brise de Mer, dire importante perché dire l'impunità all'epoca, anche i giuri francesi hanno stato paura. Dopo c'è stato a fare in Ajaccio, si è visto che c'è stato anche qualche sia che aveva i nomi di tutti, dans tout portable, i nomi di tutti i giuri d'assise che si erano passati, acquittement per niente di un assassinato di qualche sia. Il dialogo è sempre stato così, è sempre di realtà. Poi non c'è mica scambiamento a livello di risultati, c'è adesso un processo per l'affare d'Antoine Solarcarò, l'assassinato d'Antoine Solarcarò, l'affare barano conto che scambia appena. Un paragone con la non c'è mica volontà di magistratura, di abolizia, di va altra fare. Il problema bene soprattutto a livello politico. A dire, chiaro, a Corsica, per anni hanno sofferto di scelte politiche che sono, da parte soprattutto di tutti i governi, che è di lasciare sbrogliarsi i corsi tra di elli, mica vanno troppo. Allora di tempo in tempo c'è stata qualche situazione difficile, quando c'è stato un morto importante, ma altrimenti non mai va tenuta. Allora, a tutti i livelli. Cioè la Pugliasi non sta i cittadini, cioè essere uniti e fare due collettivi che dicono lo stesso affare a un mese di scarto. No, perché è una realtà. Noi abbiamo fatto prima, potrebbe dire. Abbiamo fatto dopo e abbiamo buone relazioni tra di noi. Sapete, di noi, copriamo due terreni differenti e lavoriamo di concerto con il Giule. Donc, non è un problema. Storicamente, c'è forte ragione. Ma non mica me a parlare perché sono mal seduti per parlare. No, ma siamo solidari, abbiamo riuscito con Tunca a fare questa assemblea, delle sessioni dell'assemblea, ma avremo ora che in Francia c'è un'assemblea che fa questo, abbiamo riuscito a proporre, abbiamo fatto più di 50 riunioni di lavoro e c'è adesso una sessione particolare per abordare questo in cui decisione qu'on a essayé. Avec la reprise des attentats, est-ce que vous ne craignez pas que les services d'enquête ne se concentrent, comme ça a été le cas par le passé, davantage sur les affaires d'antiterrorisme que de mafieuses? Je ne le pense pas, pour deux raisons. D'abord, on ne peut pas comparer
au niveau de la réalité clandestine, la situation d'il y a 30 ans et la situation d'aujourd'hui, c'est pas comparable. Hein. Deuxièmement, je signale qu'il y a eu jusqu'à 1000 militants du FLNC divisés en Corse. Je ne sais pas si vous réalisez. Hein. Donc on était dans une situation presque de lutte de masse dans la clandestinité en Corse. Hein. Il faut le dire les choses comme elles sont. J'étais assez bien placé pour en parler. Avec des centaines d'attentats. Et puis il y avait des militants. Il y a eu près de 10 000 attentats. Est-ce qu'on se rend compte un peu d'où nous étions? Il y avait une réalité que... Moi, je remets en cause, hein, c'est clair, aussi bien dans le premier livre, encore plus dans celui-là. Parce que beaucoup de gens me disent, oui, mais heureusement qu'il y a eu ça, autrement, on aurait été les Baléares, etc. D'ailleurs, je préférerais qu'on soit les Baléares aujourd'hui, parce qu'ils se battent aujourd'hui pour leur terre d'une autre manière que nous, et plus intelligente que nous. Mais c'est faux, la preuve en est. Quand on voit que, par exemple, l'extrême sud de la Corse, il y a plus de résidences secondaires que d'habitants. 43 000 résidents secondaires pour 41 000 temps. Est-ce que nous avons empêché ça? Est-ce que nous avons empêché Caval? Donc ça n'a servi à rien, selon vous? Ça, je pense, je vais être cruel en disant, parce que j'en fais partie de ceux qui avons la responsabilité. Pour moi, ça a servi à donner l'illusion que nous faisions des choses. Il y avait la volonté de faire des choses, peut-être pas très suivies, mais en même temps, tout se passait. Et petit à petit, mieux, il faut le dire. Qu'est-ce qui s'est passé? Les gens qui étaient aux manettes, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont arrosé. Qu'est-ce qu'il a fait, Lilo? Il a arrosé les deux FLNC, aussi bien les historiques que le nôtre. Hein? Il a payé pour la tranquillité à Caval. C'est ça la réalité, ça a été prouvé, dénoncé, et c'est la réalité que je confirme officiellement dans le livre. Voilà la réalité. Les gens ont servi aussi, certains nationalistes ont servi ensuite dans des circuits de sécurité pour les endroits même qui étaient normalement des endroits ciblés par rapport au côté néfaste qu'ils représentaient pour l'île. Tout le monde, d'une certaine manière, est rentré dans un espèce de bourbier dans lequel on ne pouvait pas s'en sortir. Est-ce que finalement, montrer à la jeunesse que par la force, on peut résoudre les problèmes, influer sur la société, vous n'avez pas aussi multiplié le risque mafieux? Je vais vous dire, on a influé sur la société. Quand il y a eu les rapports de force entre les historiques et les officiels, il y a eu des distributions de calibres, en particulier dans les milieux populaires. Il y a des centaines de calibres qui ont été donnés à des jeunes. Je ne sais pas ce qui sont devenus ces calibres, mais certains jeunes, je sais ce qu'ils sont devenus. Ils ne sont pas tous dans des mouvements politiques. Et certains même ne vivent plus déjà aujourd'hui. Est-ce qu'on se rend compte? Non, mais je m'excuse, c'est vraiment important. Il ne faut pas voir dans ce truc. Je le dis, je le répète, est-ce qu'on se rend compte de ce que nous avons créé au niveau de la facilité avec laquelle nous tuions, où les gens se tuaient entre eux? D'accord, mais il y avait des voyous quand même, avant en Corse, avant le nationalisme. Est-ce que c'est, pour vous, le nationalisme qui a alimenté le système de voyoucratie et de grand banditisme? Est-ce que c'est des individus qui auraient pu être des voyous, qui ont été tentés d'aller vers le nationalisme? Parce que ça peut être ça aussi. On peut pas dire que c'est le nationalisme qui a créé la vocation en Corse. C'est un peu ce que vous... Non, ce que je dis, c'est que les méthodes de lutte qui ont été développées pendant des années n'ont fait que renforcer cette façon de voir les choses. Parce que qu'est-ce qui se passe? C'est propre à toutes les luttes du monde. Elles ont toutes dérivé, les luttes armées. La lutte armée ne peut que dériver. Elle mange par perturbement de ces hommes. Qu'est-ce qui se passe? Au bout de tant d'années, qu'est-ce qui se passe? Vous avez de plus en plus de gens qui deviennent de plus en plus cyniques. Et puis, j'ai le pouvoir de faire ça. Et à cause mio. Il y en a qui s'enrichissent, et moi je reste. Je vois les fils d'eux, par exemple. Parlons de fils, tous ces fils d'anciens dirigeants nationalistes qui se sont retrouvés dans des affaires, malheureusement, et même certains très graves. Comment ça a fonctionné dans leur tête? Je le sais par rapport à certains dont j'ai entendu les échos. Et puis ils se sont dit, nos pères, ils se sont battus pour un pays, et puis qui leur tourne le dos aujourd'hui, parce que il y a eu des évolutions. Nous, on va être les dindons de la farce. Non, on va faire nos affaires. Et ils se font nos affaires. Et c'est devenu de gros voyous. Et vous, personnellement, vous êtes aperçu de ça quand vous étiez au MPA, qui était très ciblé par cette dérive? Je suis franc. Moi, je suis franc. J'ai écrit un livre qui s'appelle « Le dandy de la crèche », je crois. C'est une expression. Je ne le dis pas pour me disculper, mais j'ai toujours été idéaliste. Et je savais, moi, j'ai toujours été en contradiction dans ce que je faisais. J'étais contre la violence, foncièrement. Mais je me disais, de toute manière, si je m'en vais, ça va être peut-être encore pire parce que je limite un peu la casse. Je dis que moi et quelques autres, nous avons évité que les Diagobes et les Rocazères ne se fassent tuer. Parce qu'il y avait des gens qui voulaient quand même les abattre. Quand vous décidez de mettre 80 kilos d'explosifs au Conseil général, le Conseil pour la violence. Je sais, bien sûr, mais je l'assume. le dis, mais bien sûr que je le dis. C'est une décision grave.
Mais si vous avez... C'est aussi grave qu'un président qui décide d'envoyer un missile dans un endroit où il va y avoir des effets collatéraux. Vous le regrettez aujourd'hui ? Hein ? Vous le regrettez ? Bien sûr que je regrette tout aujourd'hui. Je ne suis pas en train de dire... Je ne fais pas une repentance. Parce que j'étais sincère, comme beaucoup de gens. Non, c'est important quand même. C'est la question qu'on me pose, et laissez-moi un peu respirer, là. Merci. Je veux dire que c'est important. C'est terrible ce que je veux dire, parce que c'est ce que je ressens là. Beaucoup de gens, j'en ai discuté, en particulier avec d'anciens militants responsables du FLNC. Nous n'étions pas faits pour cela. Nous ne demandions pas à être là. C'est sûr que si nous étions nés dans les Berry, nous n'aurions jamais été devenus des militants clandestins. Il n'y aurait peut-être pas eu certaines dérives. Mais nous étions dans un pays où il y a une culture de l'arme, où il y a une culture macho aussi de la société, où la force doit l'emporter. Et on s'est retrouvés avec aussi... dans le romantisme des années 68, avec Jean-Paul Sartre, qui supplantait Camus, hein, nous étions là, bien dans nos bottes, je dirais, pour dire, voilà, il faut se battre. Tandis qu'ailleurs, tout le monde se taisait. Et c'est ça qui était... plus nous étions purs, plus nous étions dangereux. C'est ce que je veux dire à tous ceux qui sont tentés par la violence politique. Elle ne peut pas aboutir, d'autant plus qu'aujourd'hui, le contexte n'a encore moins à voir qu'auparavant. Quand on voit le monde tel qu'il devient aujourd'hui, vous croyez que la guerre corse peut avoir lieu. C'est une vue de l'esprit. On ne peut pas rentrer en guerre contre un système. Il faut convaincre les gens. Vous avez dit... Vous n'avez pas forcément répondu à la question, parce que à partir de quand vous vous êtes rendu compte, c'était la première question. Non, parce que vous avez dit idéaliste, mais vous aviez envie de dire un peu naïf. J'ai senti dans votre quelque mot. part, oui. Jusqu'à quand vous avez été naïf? J'ai fait 2 livres à 4 ans d'écart. Le premier est différent du second, pas parce que je traite de la mafia, mais sur certaines choses, j'ai évolué. C'est clair. J'ai ouvert les yeux, sur même l'histoire du nationalisme. J'ai ouvert les yeux. Parce qu'à un moment donné, je me suis rendu compte, vous savez, je ne veux pas revenir sur la rupture, la scission, la double scission, où j'ai quitté. Je vous rappelle que j'ai quitté, parce que les gens ne le savent pas. En 92, j'ai démissionné, j'étais à l'Assemblée, j'étais dirigeant, etc. J'ai dû quitter parce que nous allons nous entretuer. Et ils se sont entretués ensuite. Je le regrette d'autant plus profondément que ce sont des gens que j'aimais beaucoup, qui se sont entretués, et je raconte les histoires où vous avez des gens qui, quelque temps auparavant, étaient ensemble, fêtaient les choses ensemble, qui ensuite se sont retrouvés dans la même ruelle à Bastia et se sont entretués. Je ne fais pas allusion à Pierre Albertine et un jeune qui faisait partie du commando des historiques. Voilà la monstruosité dans laquelle nous sommes. Je le dis aussi, toutes ces familles qui sont là, qui vont m'entendre ce que je dis, elles le savent très bien que j'ai raison sur le fond. Ces gens-là, dans le pays où nous sommes, déjà que nous ne sommes pas nombreux, déjà avoir cette corsitude, maintenir cette corsitude, avoir cet état d'esprit de défendre la Corse, s'entretuer un de nous, il fallait le faire. Hein. C'est-à-dire qu'on est tombé par le fait même de l'opacité de la clandestinité dans toutes les manœuvres de déstabilisation, y compris Barbuza. Vous faites un chapitre qui s'appelle la complicité de l'État, aujourd'hui par rapport à la mafia. Vous considérez que l'État est complice parce qu'il n'est pas adapté à la lutte anti-mafia, ou qu'il peut être corrompu de manière active, participer au système mafieux? Alors, la corruption dans le système français, elle n'est pas au point qu'elle peut l'être dans d'autres systèmes. Hein, quand on parle de systèmes comme russe, alors c'est institutionnel, etc. Non. Mais ce que je crois, c'est qu'il y a eu en Corse, et c'est prouvé, en particulier au niveau des préfets qui ont rapidement fermé les yeux sur certains voyous, qui ont laissé faire et qui ont essayé de ne pas avoir trop de problèmes, et qui ont accepté n'importe quoi, certains permis de construire, certaines constructions, y compris dans le domaine des déchets, et on se retrouve aujourd'hui, on paye les conséquences de cela. Regardez cette affaire de Caval. Alors que je vous assure que j'avais d'excellentes relations avec cette préfète, parce que j'étais président de la Ligue et venait à une remise de prix, je pensais qu'elle était un peu plus, je dirais, pure dans les trucs. Qu'est-ce qu'elle a fait? Juste avant de partir, elle a fait comme avait fait le fameux préfet Bouillon, elle a validé certains permis illégaux dans Caval, qui étaient toujours illégaux de toute manière. C'est grave ce qu'ils ont fait là. Io Battesti, quando si scrive un libro così, a mafia è pure di minacce, ci lamentiamo che c'è stato quantunque ne poche iscritte contro voi, non tra i muri. No, ma di sicuro non è mica facile. Non è mica qui a cercare a fare contrario a ciò che penso. Dunque, penso sinceramente, io ho una qualità, un difetto, forse un difetto e una qualità. Dico ciò che penso.
Se deviam più difficili, sapete? C'è gente che calcola tutto. No, io dico, come dico, sappiamo mica che giocare di qui in questa emissione, ma visto che è domande che c'è, mi fa piacere di esprimersi in questi punti qui. Di sicuro non dico mica che sono tranquillo, ma chi volete fare? So, gente come me, con la mia esperienza, campando che ho campato, bilando che ho campato, e hanno portato una socia che ha permesso a migliaia di idee di spartire una gioia e un'altra cultura, sono più mica responsabilità, qual è che la abbia in Corsica? Più una responsabilità, parlano in ta perché è una realtà. E la realtà, dimostrarla devo dire, è già un'avanzata terribile. E un più, e ce n'è d'altri che hanno questa responsabilità. E beh, allora, non so mica se sono un coso, come si chiama, lo chevalier di Dam, per fare così. Allora, in tutti i casi, non abbiamo mica Beura, perché a Beura penso che sarebbe un servizio reso a tutti quelli che vogliono ingannare la corsa per controllarla. Allez, parlemos sempre di mafia e di politica, posto che un articolo di stampa riombato in l'Assemblea di Corsica è tempo di politica. Les pages seront ouvertes. Regardez-vous. Corse vient aujourd'hui d'accéder au pouvoir régional. Par carità, de vous la fermer un petit peu. Non, vous m'avez dit tout à l'heure, il y a une jeune fille qui voulait me voir, etc. Je vais l'en faire, c'est comme les Alors, Pierre, di un articolo di un settimanale, Le Canard Enchaîné, pubblicato il 31 gennaio scorso, che ha fatto nascere un vero contrasto all'Assemblea di Corsica. E Simeoni s'invite alla tavola du petit bar e cu il titolo dell'articolo di Didier Assou, abituato a Ugartulo Regos e Vlachinade e Sciudo in Deo Canard Enchaîné, il titolo in causa di assai a dimostrazione di meno, appudiandosi in un rapporto di Camera regionale di Gonti, conta la storia di una famosa alleanza comprata da SDC nell'isola di Cavallo. Accusa il giornale a Gilles Simeoni di essere in mano alla banda criminale detta di un petit bar, perché prima non si sarebbe mica un posto a lavorare in dei ristoranti che si trovano nel terreno e poi perché non avrebbe mica domandato loyer ai proprietari del famoso stabilimento La Ferme, fra i quali il promotore Anthony Perino, messo in esame in un'inchiesta finanziaria che porta ai membri sospettati di banda detta di un petit bar. Gilles Simeoni si ne è diviso all'Assemblea di Corsica e ha ricevuto un sostegno tremendo. La collectivité de Corse et Gilles Simeoni, puisqu'on me dit qu'on me salit à moi dans cet article. Moi, j'ai appliqué le droit de A à Z. Et ceux qui n'ont pas appliqué le droit et qui sont pourtant en charge de le faire, ils ne sont pas cités une seule fois dans cet article. Ce que j'ai dit à la Chambre régionale des comptes, et je le dis aussi devant vous, et je l'ai écrit. Moi, j'ai dit, écoutez, il y a une situation qui est une situation complexe. Il y a des intervenants et des personnes morales que je ne connais pas. Je ne souhaite pas que la collectivité de Corse perçoive ses loyers et les intègre dans son budget, et je souhaite les consigner. C'est clair, je souhaite les consigner jusqu'au moment où on aura clarifié la situation et où l'État prendra peut-être ses responsabilités de façon générale. Un mot ou trois mots sur cet article. C'est d'abord une entorse à la déontologie du journalisme. Moi, j'ai beaucoup de respect pour le monde du journalisme et les codes de déontologie qui doivent accompagner ce métier. C'est ensuite une injure faite à notre institution, et on le dit d'autant plus volontiers qu'on ne vous a pas accompagné du point de vue politique sur ce sujet, donc on est très libre pour le dire. C'est une injure faite à notre institution. C'est surtout, je crois, et c'est sur ce plan-là que je voudrais insister, Monsieur le Président, les yeux dans les yeux, c'est une insulte faite à votre honneur. Que l'on croit, nous, une seconde, le président du Conseil exécutif, avec lequel on n'est pas d'accord, capable des horreurs que décrit cet article. Je le dis, Président, en vous regardant, vous connaissez la réponse, mais je vais quand même la rappeler pour les Corses, c'est non. C'est pas possible. Et on n'y croit pas une seconde. Mais c'est important de le dire. Parce que dans ce pays, où on a la fâcheuse tendance d'industrialiser la rumeur, quand on vous colle à un groupe criminel, à un projet,
un sujet un peu sulfureux. On a tout fait, notre peuple étant ce qu'il est, de transformer un mensonge éhonté en une possible vérité. Nous sommes là, a Fiancaboi, e saremo qui domani, se domani certe persone s'amusano a voler strafare i cartigoli contre voi. Je pense que notre devoir est de dire à ces gens-là, qu'ils soient journalistes, mais beaucoup de politiques, de dire qu'il faut être vraiment malin pour souffler des vents mauvais sans risquer de récolter la tempête. Parce que je crois qu'ils ne mesurent pas la détermination qui est la nôtre. Je pense qu'ils ne la mesurent pas. Je pense qu'ils ne mesurent pas à quel point nous savons que plus nous rentrons dans les derniers mètres d'un basculement vers un champ d'espoir pour la Corse, plus notre détermination se renforce et que nous savons qu'ils sont capables de faire n'importe quoi. Si cet article dit vrai, je ne dois pas rester dans les fonctions qui sont les miennes. Si cet article est, comme je le dis, une crapulerie, une infamie et peut-être même une barbouzerie, je dois le dire devant les Corses, et celles et ceux qui l'ont écrit ou qui l'ont inspiré doivent l'assumer et en répondre. Et moi, je vous dis que c'est la deuxième thèse, bien sûr, qui è la bonne. Allora, un'inchiesta è stata aperta da Precura Ioastia per concussione e forse ne saprebbe di più o mica. Voi avete reagito subito per sostenere a Gilles Simeoni. Ci sono altri politicanti che sono stati indettati da articoli di stampa, un visite mica mossi. Per rapport a Nadura dell'attacco, chi dice questo articolo? Parla di umidadi antimafia, ne parla. Dice, contrariamente a ciò che lo dice, in cui con antimafia, lui faceva affari con la mafia, non possiamo mica lasciare un affare così. Sì. Perché? Perché abbiamo scontrato 3 o 4 volte Gilles Simeoni di riunioni, abbiamo rimesso in caso parecchi affari. Ci siamo incucciati, ma in maniera sputica. E la prima cosa che lo dice sempre, queste riunioni, avete visto come ciò che ha fatto Sperone, ne è fiero di questo. E poi allora, si è fatto forse sbagli tecnici. La spiegate come si è passato e tutto questo, ma di dire che Gilles Simeoni di elenca mafia è qualcosa di forma di razzismo a livello di giornalismo. Perché? Perché se permetterebbe mica di mettere un titolo così se il presidente non era mica Gorso, perché un presidente Gorso lì o tanto di vero. È quella la realtà. I raccourci, come si dice, per portare. Dunque, abbiamo sostenuto l'onestà di Gilles Simeoni in questa maniera e in relazione che abbiamo con noi. Non era mica per rapportare loro. È semplice, perché è difficile per noi. È sempre difficile perché quando abbiamo posizione c'è sempre interpretazione. Ma qui siamo un dominio. Sapete, quando abbiamo una posizione, passiamo ore a discorrere. Possiamo parlare o mica parlare di questo. È vero di noi quando siamo morti. Reagiamo, quando pensiamo che c'è un contesto mafioso. Certe volte possiamo dire, ma ne parliamo. Quale li sia morto? Perché per noi tutti i morti non c'è mica che li sia morto. C'è mica tombaia. Voilà, è la nostra reazione. Per stare nell'affare di dominio pubblico, a cavallo c'è stato l'affare di Gas e Beretti, il dominio di Asabarella, c'è stati dei discorsi assai duri contro l'associo, ecologisti, tutto che ben peori di veri discorsi così. Mi ha fatto paura questo affare. Penso che c'è... Anche da forze nazionaliste, non faccio mica... Che vuole dire nazionalista? Io non considero mica come nazionalista, è un soccorso. No, a dire subito, è chiaro. Mi sono battuto un momento dato quando eravamo pochi per dire c'è una realtà corsa e tutto questo, ma un nazionalismo oggi ha un'altra significazione. Non mi considero mica come nazionalista e invito la gente a discorrere in questo, perché se lo basta dire sono nazionalista per mica parlare di ciò che si vuole fare, se siamo di estrema dritta o di estrema manca, non va mica la fare. Ma se intesi discorsi forti anche da certe forze nazionaliste. E io penso che quelli che hanno fatto questa azione qui, questa reazione qui, penso che sia una deriva trumpista di Corsica. C'è gente che oggi, e non lo detto, l'assumano,
che c'è una legge speciale. Hanno parlato anche sul momento di loi indigenale. Vuol dire, ecco, siamo corsi, ci possiamo evacuare. Che vuol dire questo? Qual è che da decidere quel che sia, può fare o mica va? Se non c'è mica legge per tutto il mondo. I più deboli, come noi siamo brudetti. Di che è realtà? Vuole avere gruppi di pressione che rimettono in caso il diritto di una deriva fascista di Corsica. E che sono opposto. E quelli che hanno la responsabilità di criticare le decisioni di giustizia, che hanno sempre detto il contrario durante anni e anni, più hanno la responsabilità di, come si dice, il chaos in Corsica, ma il chaos. E il chaos fa l'idea di quelli che sono i più forti, quelli che sono i più deboli hanno a soffrire. C'è la loi della jungle, sapete, certi vogliono mangiare altri, e credo che di una situazione grave, in ciò che mi tocca, a me e anche a nostra socia, siamo accanto, a fianco a Oleante. Perché se non c'era mica Oleante, c'era non so quanto Baduc, o so quanto BLU, o so quanto diritti di costruire che erano passati perché la giustizia, la polizia e i prefetture non hanno mai fatto nulla per rapportare questo. Ce que disait à Nantes, disait avant. Donc je suis solidaire parce qu'il faut être solidaire de ces groupes qui... Et vous savez, je connais assez bien la plupart des militants parce que malheureusement, nous ne sommes pas très nombreux dans ces associations. Il a raison, un certain qui disait, nous ne sommes pas nombreux, mais nous portons un message que l'immense majorité des Corses admettent. On a entendu dans cet extrait de l'Assemblée de Corse, Jean-Christophe Angini parler de la culture de la rumeur en Corse. Certains parlent même de la culture des poussettes. Est-ce que, avec le combat qui est le vôtre, des fois dans les prises de parole, quand vous donnez des noms de bandes criminelles par exemple, est-ce que vous avez conscience que des fois vous faites prendre un risque à... C'est tout le contraire, sauf de la rumeur. Hein. De donner des noms officiellement, comme ça veut dire qu'on ne dira pas dessous, parce que là, de dire... Quand vous parlez de présomption de culpabilité, par exemple, pour des élus, est-ce que vous... Pour des élus, par exemple, on avait à un moment donné évoqué le fait que certains élus qui étaient cités dans certaines affaires ne devaient pas être candidats sur des listes. Ça avait été le cas avec, à l'époque, lord d'une réunion du collectif à Mafiano. Non, mais c'est sûr. C'était la première réunion que nous avions faite, c'était de la salle que venait la question. Bien sûr. Je ne veux pas dire, d'ailleurs, c'était Marie-France qui l'avait faite. On en a discuté. Ça a été ça a été sans doute très spectaculaire, mais pas porteur. On essaye, nous, de dire, voilà, c'est simple notre philosophie. Il y a un état de droit, il est ce qu'il est, on peut l'améliorer. Il faut le respecter, mais ce n'est pas nous à le faire respecter. Il y a de la justice, il y a la police, nous ne sommes ni une milice, ni les juges. Nous disons, voilà, il y a un droit, respectons-le pour que tout le monde ait les mêmes règles du jeu. Est-ce qu'il n'y a pas une dérive dans la libération de la parole? Est-ce qu'il n'y a pas un risque de dérive dans le fait de libérer sans doute un petit peu trop la parole, oui, même avec les réseaux sociaux? Je suis d'accord, on fait attention, on essaye, hein, c'est-à-dire qu'on pèse nos mots, hein. On sait qu'on peut porter atteinte. J'ai eu, moi, et puis on sait, je suis bien placé pour ensuite avoir des retours de manivelle. J'ai eu à discuter avec certaines personnes, et je leur ai expliqué, certains, je le dis dans le livre, je prends certains cas, donc je fais un peu de teasing, lisez le livre, je crois que vous allez pas mal apprendre de choses. Mais honnêtement, heureusement, je ne veux pas nous jeter les fleurs, mais heureusement qu'on est là. Pendant des années, on a toujours tué ces trucs. Vous vous rendez compte, les gens qui ont été tués en Corse? Nous avons eu, depuis ces 20 dernières années, pratiquement 400 assassinats. C'est énorme. C'est 3 fois plus que la Sicile. 3 fois plus que la Sicile. On rentre dans une logique qui est grave. Même cette année, nous avons malheureusement attaqué l'année. C'est des records dont on se passerait. Ça porte un nom. Si personne n'en parle, ça veut dire qu'on admet les mises à mort en Corse. On ne peut pas admettre les mises à mort. Alors, on retrouvera tout ça dans votre livre. Je rappelle ce livre Mafiano, que vous dédiez notamment à Marie-France Giovanangeli, qui a créé le collectif et qui est disparu. Ringraziem de essere stato con noi e passiamo a un altro soggetto, perché abbiamo parlato di cultura e di un progetto sinfonico corso di un nostro sguardo di un mese. E per parlare di questo accogliamo Pedro Santugelfucci e Fabrice Andreani di Messaggeri, che hanno di noi accompagnato da oggi su progetto.
Saluto a voi, buonasera. Sinfonico Corso di un nome di due concerti giocati a fine gennaio in San Diego de Vosges, una ventina di titoli di Pedro Perfucci, da invece canzoni di Canta Popolo Corso sino a uso percorso in solo, con la chitarra di Vanuto Raginta, a ossa di Jean Castelli e l'orchestra sinfonico di Vosges. Allora, ci avete da contare appena come è nato su progetto, ma prima di tutto mi sta a sentire un piccolo pezzo, Isola di te. Isola gelo, tinto isole, anco quando chi avrà scasarza e ci guarda come un pensiero di varafalla, isola. Isola idea di libio strati, aulia mea, ma che tu sati, o tu appaiolato da usole, o tu ganato di ogni amore. Après 2 ans che il Fucci su progetto è nato dopo un altro concerto in omaggio di Rain Bastia e Ostroa. E abbiamo fatto un concerto omaggio al teatro con parecchi invitati e Jean Castelli, che sono di Oassa per questo progetto, era amico con Stefano Scoms e l'abbiamo chiamato per suonare piano con noi al teatro. E ha scoperto l'universo musicale di Oahu e gli è piaciuto assai. E quando l'è buttato nelle voci, ha proposto di fare al chef d'orchestra e all'orchestra di un luogo. Sono stati incantati dal progetto, l'hanno montato Ellie, ha fatto acconciamenti musicali per lo sinfonico Ello e dunque siamo partiti con questa squadra di 4 corsi a scoprire voce e a proporre queste canzoni di Wabu al pubblico continentale reorchestrate di questa maniera. A 22 titoli, scusate, non possiamo qui. No, per il pubblico corso, quando userà, perché bon, sentire le voci è una bella strappata comunque. Beh, come che è? I primi avessi pensato sono quelli. Siamo traccia di discutere per farlo bene qui in 2025, i primi sicuramente verrà nel 2025. Noi cercando a Stiaccio, a Iacino e Porto Vecchiaccio. Allora, 22 titoli siete ingaggiati poi con i Diamateresi per la vostra carriera personale, ne parleremo dopo, poi con il vostro gruppo, con i vostri fratelli messaggeri. Ce l'ha acconciato tu, 22 titoli a puntare, come sei passata? È un lavoro. Per me è stato un onore di essere chiamato da Pietro Santo di far parte di questa squadra così, perché l'opera musicale di Pietro per me faceva parte della storia di Agorsica e dicevo prima l'universo musicale di Pietro per me è una specie di marqueur di un'epoca di Agorsica, dunque per me è stato un piacere, tanto un onore e il lavoro come abbiamo fatto è ripetizione da nostro canto e poi è lì là dopo ci siamo scontrati una settimana manco e abbiamo fatto 6 concerti là. Questi pochi tempi c'è assai gruppi di animazione, poche creazioni, diremmo di forse una maniera di mostrare anche a gioventù che c'è un'altra via. E è importante dimostrarla perché, posto che ne parlate, e per me è un capolavoro importante oggi, perché non c'è più tanta differenza tra il culturale e l'animazione. Ognuno contro l'animazione, perché ne faccio anch'io, ma ognuno ha la sua piazza. Penso che la priorità deve essere agli artisti che creano
e oggi di avere quella gente che facciano riprese, tante scene, a piazza di quelli che hanno fatto le canzoni, mi dispiace appena. Dunque, ci ho mostrato ai giovani che la prima strada deve essere quella dell'aggregazione, dopo andare a cantare nei caffè, tutto fa si piacere, non è mica un problema, ma la priorità deve essere l'aggregazione e per portare qualcosa a nostro paese, a nostra cultura. C'è un'evoluzione dell'animazione, ora c'è più in più gruppi che scegliono anche canti piuttosto di varietà, canti francesi, e il canto corso sparisce anche dell'animazione. L'avete visto voi di noi? Tutta la roba con la società, si parla meno corso, dunque perché canterebbe un corso più che francese? La faremo insieme. Non so se si cantava corso anche per i turisti, per un detto. Ora... Ma sì, penso che sono più i corsi che sono attirati dai gruppi di animazione che i turisti. I turisti vanno piuttosto a cercare a noi, ma questa è una storia. Allora, la creazione avete oggi di noi con gli amagliaresi, ma di noi il nostro percorso personale deve essere già un disco, ma sente di noi a cantare solo... Hai perso appena a Uria. Dopo aver perso a Babbo, ma ci sono amici come Fabrice che non usa più di trovare parole per darmi tornare a radio e ora è veramente la di tornare a scena. Dunque, c'è stato di arrivare e hai un progetto di disco di noi. Allora, per voi, il gruppo Messaggeri è nato in Antasei con il nostro fratello Jean-Michel e deve un giro maggiore, 80 concerti nel 2023, ma era un piccolo pezzo di questo giro in Francia e in Corsica. Sempre una via tua, so più castelli di Reno che ad un pura scià. Che tu, un sì che tu, chiari puriva. Di un fier di noi, voi avete fatto questa scelta di fare il vostro lavoro di canto? Un mio lavoro. Io, quando ho parlato di creazione, io facevo quasi 30 anni che sono nella musica, una storia di famiglia con mio fratello. Ho cominciato a cantare in casa senza avere alcuna pretensione di fare qualcosa di serio, di radio. 30 anni dopo, ecco, posto che poi la parola di un mistero, ma non è mica una parolaccia, perché non è mica una cattiva parola di dire che a maniera di essere professionale oggi, perché io non inteso parlare di noi, quelli che danno appena l'inizio di dire ma noi cantiamo così, e poi di un'altra parte facciamo appena alla sua maniera. Dunque, oggi, 30 anni dopo, diamo mistero, diamo passione, sempre. La creazione è stata al centro dell'andatura del gruppo I Messaggeri di Boi, che ha 15 anni. Ne ha 40 oggi e facciamo il nostro piccolo cammino in questa strada musicale che non è mica tutti i giorni facile per noi, perché quando vedo un concerto qui che vi ho mostrato prima, tutti quelli che stanno in scena qui sono tutti giovani corsi, appassionati di musica, che suonano di batteria, di chitarra, di piano, e sono tutti intermittenti dello spettacolo, come on l'appelle aujourd'hui, e campano di lui. E io, in una certa maniera, sono fiero di lui. E c'è una domanda, forse anche di più in Astro che in Corsica, c'è una domanda di concerti e di girato a Vanciasana, l'ha detto Sebastiano? C'è una domanda e certe volte per dire la franca, abbiamo appena di più pressione di cantare a 5 minuti di casa qui in Bastia che di Berta altro, perché c'è sempre una pressione in più e di qualcosa di appena speciale. L'affare è cambiato di noi, non si vanno dire i CD, per esempio, ora ci sono piattaforme in tutto caso mica la stessa affare che prima, la creazione è veramente una scommessa e di campare di guerra ancora di più. E per arrivare a ciò che lui dice Fabrice, ciò che lo face lui, che ho visto appena come lo lavora, ed è coraggioso perché sono pochi a fare tutto, perché sono a fare tutto infatti. E in più di questo c'è l'affare della lingua corsa, che si sa che in continente, anche se gli piace la musica, c'è sempre una spesa di freno per portare la lingua corsa. Dunque, hanno mica scelto la via
più facile e di coraggioso io trovo. E cercate al di là di Francia, paesi più latini? Noi abbiamo appena esempio in gruppi che l'hanno fatto e che lo facciano sempre in Cuba. Penso a già usato a Libica con Roberti a fare concerti altro, il gruppo di Movrini che comunque oggi è un ambasciatore. Io un ambasciatore. Ma spesso si è criticato, per esempio, i Movrini cantavano fuori i corsi, sono stati criticati di fare quello. Buon sport nazionale. C'è poco a fare, sono stati criticati, ma al finale ci abbiamo visto che è una regione. E c'è una vetrina per la corsa. Una vetrina per la corsa. Piace la musica di veramente, io non parlo mica d'artistico, parlo giusto di una maniera di fare il suo cammino e di provare di fare qualcosa. Io parlo per me, non dico mica. Ma oggi prima di studiare di anni, io non posso avere l'animo perché tutto ognuno può fare la sua maniera, ma ci manca oggi di mettersi davanti a un foglio bianco, di scrivere una canzone, di fare una melodia, di andare a piare un teatro, una scena, di quella la scena, il suo nome, e di voilà, ha fatto che come pare, nella società, nella lingua, nella maniera di pensare, per me è qualcosa che ci manca assai oggi. È una parola di carchisia che aveva assai dentro di ora di parla di memoria. E memoria è consacrato a Pedro Gelfucci che se ne è andato d'ottobre 2021 a 66 anni. L'artista puntelo di Abolivolia, uno dei creatori di Canto Popolo Corso, parte in una carriera in solo in 87. Il canto Corsica fermerà come un omaggio al suo paese, gli valerà un disco d'oro e vincerà anche le vittorie di musica. Bultiamo nel suo percorso con Lionel Luciani e Rosanna Cesare. Parole magiche d'amore, come le più belle canzoni, e fa la rima con passione. Un beau jour, c'était le 17 juillet 1973, le jour de la fête de la Saint-Alexis, puisqu'on monte au sommet de la montagne en haut, il y a une petite chapelle. Et là, se rencontrent les gens de Rusio, de Castellare et de Santa Lucia. On a vu descendre deux personnes. Un que je vous connaissais plus ou moins, puisque Miniga, je l'avais déjà vu. Puis un grand, donc c'était Jean-Paul Poletti. Et donc on s'est rencontrés là, on a refait un pastis, et puis on a commencé à entonner des paglielles. Il y avait déjà l'amitié qui commençait à naître. Canto Popolo Corso è un gruppo di militanti che vengono da tutti gli orizzonti sociali, chi è istitutore, chi è animatore, chi è pastore. Dunque c'è poi da trovare un ritmo di vita e di lavoro che corrisponde al tempo libero o a volontà di ciò che ognuno riesce a fare in una struttura comune che è quella di Canto Popolo Corso. Penso e ripenso con quale faccio l'amore, ma più penso all'utenente. Pietro Gelfucci, quando non cantate mica con Canto Popolo Corso, cosa avete nella vita di tutti i giorni? Lavoriamo come i corsi lavorano. Contrariamente a ciò che li pensano certi, che siamo venenti, lavoriamo. Ma io faccio l'abe, un mestiere appena sorteggio ordinario. E accanto a questo diceremo per avere appena i soldi fresco. Faccio coio e non cedole, e non giule come dicono qui in Cervione. E mi faccio una aiutata ai miei amici di Canto Popolo Corso, gli amaglialesi, posto che l'operato da noi esiste sempre, ci abbiamo l'aiuto quando non abbiamo bisogno. Après près de 10 ans passés à sillonner la Corse avec Canto Popolo Corso, Pedro Gelfucci entame une carrière solo. Son objectif, partager sa musique au plus grand nombre. Aprendono dopo le telo
ce disque, on note une évolution musicale assez importante par rapport à ce qui se faisait à l'époque de Cantaubo-Polo-Gours. C'est vrai qu'il y a les traditionnalistes et puis il y a les autres. Il y a les jeunes qui se sentent moins touchés par la tradition. Donc cela, il faudra bien, je dirais, les motiver autrement et c'est peut-être avec une certaine évolution. Je ne dis pas de faire que du rock ou de ce genre de musique qui nous viennent d'ailleurs, mais je dis qu'on peut arriver à composer à partir de la tradition ou même faire des mélanges, comme une chanson comme In, où il y a quand même de la recherche et en même temps un mélange de polyphonie. Et donc je crois qu'il fallait c'est quelque chose de vraiment nouveau. Avec de la belle visite de Corse, mesdames, messieurs, monsieur Pietro Guelfucci, que voici, Pietro Guelfucci. La Corse à la une de la télévision canadienne. Pedro Guelfucci ou l'histoire d'un disque d'or obtenu en terre québécoise. E conto come raro perché a Montodo girano e il y a le barrage de la langue e tutto che. Ma on a buono beauty, perché quella so di espressione francese, perché parlano francese, e quella whisky è disco oro. Dalla nascita di Cantaubo-Polo-Gours a tutti quelli che hanno fatto a pezzi un casale di una cultura viva, chi strasi per far conoscere la ricchezza di una maniera esse che attocca in l'anima quelli di Quebec. Hanno acquistato 50.000 ischi, non si era mai vista per la canzone corsa. Quando un popolo canta e gli piace la canzone, è normale che la canzone corsa, soprattutto a Pedro Guelfucci, si riconosce in un paese dove li cantano e dove gli piace la musica. C'était un peu perdu de vue quelques années. C'est vrai que se retrouver sur scène, ça fait quelque chose. Hein. Ça a duré quand même quelques années. Donc on a partagé des bons moments et puis aussi des moments graves. Donc c'est vrai que ça marque. Transmettre et promouvoir la culture corse, le travail d'une vie pour Pedro Guelfucci. C'est notamment en portant l'inscription de la Padiella auprès de l'UNESCO pour sa sauvegarde que le Sermanaccio s'est battu. Peut-être qu'on ne verra plus la Padiella comme le chant des arriérés ou des vieux ou des ivrognes, puisque c'est vrai qu'elle s'est chantée souvent au comptoir. Donc je dis, montrer que c'est un chant qui fait partie de nos racines, de notre tradition et de notre patrimoine aussi. Alors, lungo percorso, questione più personale per voi, posto che c'è l'artista e c'è l'uomo, come vi siete spanato voi in tanto che artista con un babbo come questo che si lascia da qui a livello culturale? Per me non è mica stato pure, che ho sempre esperto la scena con lui. Da Zidillo mi ha sempre fatto con lui per fare i gori, poi mi ha sempre dato una piazza di noi in davanti, ma anche quando ho giocato il Moisco mi ha fatto scena comune. E per me era chiaro che non sarebbe mai a questo livello. Dunque non è mica stato per me un affare complicato. Io ho fatto a modo mio, con la mia personalità, che era completamente differente dalla sua. E ho fatto a musica che mi piace, parole che toccavano a me. Dunque ho fatto veramente a mia maniera e ciò che faccio non c'è mai stato... Per me non c'è mica paragone, per me lui era un altro pianeta. Ma mi tocca di avere queste figure perché si vedeva l'uomo che l'era, l'artista sicuro, tutto il mondo più o meno sa, ma di noi l'uomo di Adara, l'uomo di Loberade, tutto che, e questo mi ha trasmesso perché faccio sempre, investo sempre i miei amici per bene con me, a cogliere un giorno, a dare un corpo in mano, a dritta e a manca. Dunque. C'è di non a tramandire perché...
Voi, Fabrizio Andreani, cosa ne rigacciate di questo percorso ben influenzato da voi di noi? Bella sicura, perché io ho imparato a suonare e a cantare le vecchie canzoni di Pedro, di canta, e poi l'affare sul progetto qui che abbiamo fatto con l'orchestra di voce, a me mi ha permesso di rimettere appena un capo dentro le sue canzoni, ma mica solo le canzoni, i testi, il senso, la musicalità dell'epica che ti racconto in avanza, perché io parlo di Pedro, ma ci sono tutti gli autori, quelli che hanno fatto la musica, la squadra stretta come Cristoforo, come tutti questi, che c'era veramente una squadra e una voglia di portare la musica corsa a un livello internazionale. Non pensavano mica che la musica manca appena di Franca Umare per lei. L'ha detto che non riporto così, ha detto che la barriera della lingua la musica per lui, Di voilà. universale. Una visione così, oggi è chi di oggi, non abbiamo bisogno. Lo scopo di un progetto è di noi di conoscere l'uomo e dare dall'artista e di trovare. E vai con tanta scena, che non era mica solo una voce, spesso si parla di voce, ma non era mica che dire un uomo di adara, è un uomo di convinzione, è un uomo che si è ingaggiato giovane con canta, che era il portabandiera di un movimento nazionalista, ma di noi impegnato nel rurale, impegnato nel suo paese, uomo di adara, apicoltore, fruttore di verina castagnina, di carne buccina, tutto questo andava tutto insieme, non c'era mica che a barulla, c'erano latti che andavano con le barulle, e questo per me ne so fiero. Parlavo di un impegno di Ostrovo nel cantavo Bologor sul messaggio nazionalista. Pensate che oggi manca appena che gli artisti devono impegnarsi di noi nel messaggio politico, si tratta assai dell'autonomia. È di chi, come diceva M. Battesti Renzo, l'affare ha scambiato. All'epoca di Canta c'era un movimento nazionalista, tutto il mondo a ridere, tutto il mondo in stesso senso. Oggi è andata di con uno circolaccio è appena complicato. Al principio pochi da redo e dopo tutto il mondo da redo. Voilà, oggi è appena ancora troppo. No. Su cui c'è sempre un messaggio da redo, c'è sempre un messaggio da redo delle canzoni, ma andare a impegnarsi veramente per uno bell'altro è più complicato che Nenzo. Il fatto di cantare lingua corsa, per me è un affare che non è mica bisogno di un impegno, e poi, come lo diceva prima, la politica e la cultura, infatti, non sono mica due, perché oggi non siamo più a ciò che cantavano 40 anni fa. Io ho imparato la storia all'epoca di tutti questi gruppi qui, io a 15 anni non aspettavo un affare che un disco nuovo di Amelaresi, di Canta, di Guelfucci, per sapere. Oggi la gioventù siamo più vicini, oppure per la musica, oppure per la lingua, siamo più vicini di Wesh che di Kumoa quando scontriamo una giovanetta di 15 anni. Dunque per noi di scrivere in lingua corsa e di parlare a quelli di 70 anni di radio e per me lo scopo di parlare ai giovani, a quelli di 15 anni, e di fare tutto quello in lingua corsa con il senso, la maniera di pensare, una visione di corsa oggi è militante. E se corso oggi è militante. Io parlo in moviole in corso, io cerco di essere onesto, di rispettare la natura e il mio paese, e diciamo una parola, mi pare, tutte le chiacchiere. Ostrovo parlava di creazione, di mischiare il rock e tutte queste influenze qui. Di orte bide, ma già va critica o già va qualcosa che mi piace mica infine, ed è fatto per esempio una brua con un rappeur, ed è fatto parecchie brue. Ci pensate a quello con delle borgate d'arbre senza arbre troppo? Se non cominciamo a riflettere a ciò che ha da fare un successo o no, quando noi ci mettiamo a lavorare per un disco nuovo, non vale mica bene, non andare più lontano perché cioè mica pensa ce la faccio che non siamo. Ciò che ci piace, ciò che ci conviene. I messaggeri non è mica una musica veramente tradizionale, ma io metto
un strumento come la gettera, con un acconciamento con una batteria, e poi voilà, siamo in 2024, mi pare. Si può dire che sono andato una gettera. Non come c'è mai utile. Simon Cuvro. Alors, Eric, giusto appunto, quando questo si cerca da apertura e riconoscenza di uso passato e di uso verso il più anziano. Ieri abbiamo riconosciuto al patrimonio immateriale dell'UNESCO, di 15 anni fa, nel 2009, una tradizione dichiarata in pericolo e da salvare, appena forse come un canto corso in generale che conosce mutazioni importanti, o riacquisto degli anni 70 per lontano, o di pochi gruppi nuovi di giovani fuori di qualcuno, poche creazioni nuove, di meno in meno poeta o autore per compone, di oramai o canto d'animazione, ne parlavamo in caffè che ha avuto in pop, allora la collettività di Corsica ha messo in ballo un'iniziativa a creare, a partire di rientrata di settembre prossimo, un diploma di Stato di professore di musica e di canto tradizionale, o scopo formato tra 10 e 15 insegnanti e a tempo artisti in 3 anni, o ben si certi per rinascere una forma di standardizzazione con un'accademizzazione di un uso che è orale e di una certa maniera a beura di essere portato di voler in canzone. Allora, sta riconoscenza poi se chi vi scriverete per un po' cantare un po' a sto diploma, ma sta riconoscenza di badiere, di improvvisare, per voi è importante, cioè appoggiarsi in un di noi o fare parte del passato? No, è ciule, cioè, manca appena scordarsi. E l'affare di creare questi diploma e tutto, ce ne sarà bisogno. E una volta siamo mica 50 anni fa. La lingua si imparava in casa, non si imparava più in casa, ci ho trovato questi medi, cioè entro in scuole da moderna sino a più tardi possibile. E per quanto sarà la stessa. Ci ho trovato queste maniere per adattarsi alla società di oggi. Pentru că un pubblico nuovo c'è stata una spesa di polemica durante mezzo mese, poi avete partecipato alla prima edizione, mi pare. Pensate che c'è una buona maniera di toccare un pubblico nuovo e a capire questa polemica? È polemiche, ma per me è stato me perché ho cantato con niente. Già ho cantato poco fa in una sala, non canterò mai più una movida. Con Babbo abbiamo scontro un uomo magnifico, Francisco Gabriele, dunque per noi era stato... Dopo si può criticare ciò che è stato fatto a livello artistico, forse ci sarà a dire, ma per noi è tutto beneficio. Sono quelli che sono venuti a parlare in corso, che hanno fatto sforzo di fare in corso, sono venuti verso noi, si hanno fatto fare sale mai capito, e abbiamo potuto sperdere la lingua corsa di gente che non ci sarebbero mai avvicinati. Per me è beneficio. Ci divati di queste polemiche, ci si pare che c'è un peso anche più forte degli artisti in corso che in Australia. No, ma questo è sicuro. Già, gli artisti un rapporto solo, perché pensano che abbiamo fatto mese in modo che miliardi fosse lavoro, ma non è mica stato il caso. E per parecchi il culturale deve essere un disgraziato, un tipo che bene, che canta per la gloria, ma che sia... Io non l'accetto mica. Allora, fa persona non è mica fatto mese, non sono mica chiamato forse, ma non so. Siete buoni con invitati, ma chi ne pensate? Di una vetrina, di una bella corsica o cioè essere attenti a un andamento troppo lontano? Tutto ciò che tocca a mettere la lingua corsa a un livello nazionale, anche un po' da media, tutti questi affari così, di un bel. Dopo voilà, io penso che se noi ci mettiamo da consento, certi gruppi, penso che quelli che riempiono una bella sala in Parigi sono i corsi. E la Corsica è la star di Aserrada. Se noi ci mettiamo appena al lavoro, appena noi tutti, con appena di peso e di senso, non ciò che mulaggio di fa per la cultura e per la musica, gli anni che vengono qui, io penso che se noi abbiamo una sala in Parigi, mica io, perché non ho mica pretensione, ma la gente che fanno che hanno fatto il suo progetto, per esempio,
se li si mettono tutti a fare un concerto in Parigi, senza artisti francesi, di qui? Per esempio, no, ma per esempio, dopo dico, io non dico mica che di male, ma io penso che di appena un corso di Augusto, aspettiamo sempre qualcosa, una mano, allora che da per noi, io dico che da per noi possiamo fare come lo giuro. Allora, per compiere poi se ho trovato in tanta bene di un corso, siete confianti, sentite che la gioventù vuole andare a tramandare. Io una partita di gioco che l'ha detto Renzo, mi governa mica troppo, penso che c'è assai giovani che facciano, che cercano di fare, È negativo. No, ci sono pochi gruppi, soprattutto dagli alcini, ci sono pochi gruppi. No, ce n'è dappertutto, ma voilà, ci non mica lasciare sfruttare la storia che ne ho guardato Renzo, ma penso che a livello di musica e di canto, penso che ho esperienza e penso che l'affare sia stata passata. Ma già la pensare alle fondazioni, Renzo vi ho detto, a nostra Bagliela e tutto ciò che questa. E qua si deve di noi anziani. Vi tiro bene, vi tiro io. Perché lo sapete, io voglio un affare. Io sono meglio, perché se non vediamo su mistiero di già per far sognare la gente. Ma quando lo c'ho di l'affare, non c'è mica mettere da canto. Quando può parlare di gioventù, io ho esperienza nella gioventù, perché così no, pianto tutto. Allora siamo appena vicino anche noi, ma se non mettiamo da canto tutto ciò che noi vediamo, se non abbiamo manca appena di esperienza per l'anni che bene, per i nostri violi, io metto a morire, come lo diceva un amico, le bon coin, bendo tutto e piantiamo tutto, ma l'affare è che noi, se non stiamo in un cerchio, che tutto il mondo parla, tutto il mondo canta, tutto il mondo va, tutto va bene, ma se no facciamo passare appena un capo, appena sopra, non si dice, falla di appena mattina in piazza a piove caffè e state attenti appena i giovani che parlano accanto e di messaggeri, di magliaresi, di canta, di tutti questi, sono pochi, Dunque, ecco, a vita avanza, a società scambia come in politica, come per tutto. Dunque, tocca a noi di lavorare per dargli un lasio come l'hanno fatto all'epoca. Io a 18 anni, quando sortivo di mogorsi in corti, l'imparavo a guardare in pittura e non aveva che un lasio di piare una chitarra e di fare il caffè e cantare tutte le canzoni di quelli che hanno fatto tutti questi gruppi all'epoca. E oggi può essere che tocca appena a noi. È vero che c'è sta fare che certi scuisciano appena in una strada mica più facile, ma io di fare una canzone di ripresa di radio è più facile che gli metti davanti a un foglio bianco e di scrivere una canzone e fa una musica. Ci ride comunque una strada G e vedremo dunque se così da ascoltare. Ed è parlato più che lo Battesti. No. Impossibile. Di un messaggio di speranza comunque che ci capiamo una delle vostre canzoni, di vostro progetto, ci capiamo nella reame che è da cantare qui in questo plateau e vi ringraziamo di essere stati i nostri invitati. Siete accompagnato alla chitarra da un balagnino, Jean-Paul Colombani, reame in live in questo plateau. Ma ricordo Cristano ti sorri a me d'urchino e ogni fondo marino intricciato di curaro e tante sirene bionde principesse in le sonde che mi invitano a ruaro ma ricordo la magia di quella trecciata runa
quando il sole dia giocandosi con la luna era l'ora più serena facendo arena l'ultimo raggio moria io gaggio surcato l'onda di tanti mari bello orizzonti di ricca via sognato e io gaggio sfriciato l'onda di l'oceani per gli ostri umani che via sognato e io gaggio sul cato l'onde tanti mari per l'orizzonti chiari che via sognato e io gaggio sfriciato l'onde l'oceani per gli ostri umani che via sognato